per disegnare la nostra piccola gazzella partiamo da una forma più o meno geometrica, la forma della testa e una piccola sporgenza per il muso, le orecchie grandi, le corna. Se siete curiosi di vedere la gazzella dal vivo, potete cercare su internet la gazzella di Thompson, che è quella che ho usato come riferimento. Ripassiamo poi le linee che ci interessano maggiormente con la matita colorata. E possiamo cancellare la matita sotto. A questo punto abbiamo la testa della nostra gazzella e possiamo iniziare a disegnare gli occhioni un po' laterali. L'iride, da qui con un po' di chiaroscuro ricaviamo il muso. All'interno delle orecchie. Il naso con le due narici. La bocca. E le corna. A questo punto abbiamo fatto con un marrone un po' più scuro le parti che sono leggermente in ombra e comunque meno in rilievo, e possiamo andare a colorare tutto il resto con un marroncino più chiaro, che è il colore della gazzella.
ricordatevi che la gazzella ha come un contorno degli occhi bianco e la punta in fondo del muso bianca. Se volete potete aggiungere anche dei punti più scuri con la matita per aggiungere un po' più definizione, magari ai punti che vi interessano di più. Ricordatevi le ciglia lunghe. La nostra gazzella. A questo punto dovete solo ricordarvi di darle qualcosa da mangiare, un po' d'erba magari. Ecco la nostra gazzella.